Estate Summer Molti italiani trascorrono l'estate al mare. Molti italiani trascorrono l'estate al mare. Many Italians spend the summer by the sea. Primavera Spring Non vedo l'ora che arrivi la primavera. Sono stufo dell'inverno. Non vedo l'ora che arrivi la primavera. Sono stufo dell'inverno. I can't wait for spring to come. I am sick of winter. Mi piace bere la cioccolata calda in inverno. Mi piace bere la cioccolata calda in inverno. I like drinking hot chocolate in the winter. Autunno Fall La scuola inizierà in autunno. La scuola inizierà in autunno. School will start in fall. ombote all'art иной Fall La scuola inizierà in teach andar La scuola inizierà in all 2 Buona E3 0